Viva la Vida, Yuri! Con Viva la Vida, canta Yuri! I used to rule the world Seas would rise when I gave the word Nine in the morning I sleep alone Sweep the streets I used to roam I used to roll the dice Feel the fear in my enemy's eyes Listen as the crowd would sing And now the old king is dead No, live the king One minute I held the king Next your world will close on me I've now discovered that my God's so full Upon pillars of stone, pillars of sand I hear Jerusalem bells ringing Roman cavalry choirs are singing Been my mirror on my throne to cheer My missionaries and a foreign fear Worst out reason I can't explain But once you go, there was never Never an honest word That was when I ruled the wall Oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-er I hear Jerusalem bells ringing Roman cavalry choirs singing In my mirror my sword is here My missionaries in the foreign field For some reason I can't explain I know San Pedro will call my name Never an honest one But that was when I ruled the world Yuri! Yuri! Ecco Yuri là Nel tuo fan club Pieno di cartelloni e striscioni Prego Marmaio Ah Devo dire che Mi dispiace l'essere sintetica sempre ma quando trovo un signore che canta come te devo dire che non riesco a essere altro che sintetica e dire che sei proprio bravo grazie prego Morgan anche secondo me sei molto bravo e infatti l'hai cantata bene nonostante non sono d'accordo sulla clip quando tu hai detto che bisogna essere un po' meno taglienti secondo me bisogna essere anche desiderare le critiche più feroci avere la forza e se non ce la sia farsela mettersi in discussione sapersi mettere in discussione e anche tu Simona insegnagli a sapersi mettere in discussione a non andare avanti a dire che non ci vogliono le critiche perché questo è sbagliato mettetevi in discussione più che potete perché diventate ancora più bravi già lo siete veramente andate no ma certamente se ti stavo dicendo era un discorso non di sostanza Morgan io desidero che tu sia molto purtroppo c'ho questi modi qua non ne ho altro ma infatti e loro devono imparare ad accettarli io credo che sia questa la cosa più importante detto questo io con questo sguardo mi sciolgo davanti a uno sguardo di quel genere ecco tenerezza ecco è bravo furbizia furbizia qui c'è il talento guarda non perdere mai quello sguardo che hai non lo devi mai perdere se e quando e se mai in un giorno lontano mi farai piangere che tu diventerai una pop star mai lo devi perdere per non perderlo non ti innamorare di me Yuri super Yuri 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 io so che tu è una passione sfrenata per l'Inghilterra addirittura sul tetto del tuo pandino hai aerografato la bagliera la bagliera dell'Inghilterra ma sei mai andato in Inghilterra? si sono stato ho fatto il mio primo viaggio da solo piccolo ma intenso dieci giorni ho preso ho radunato i miei risparmi per andare a respirare l'aria che ha respirato David Bowie tutti quelli che che sono i nostri idoli miei idoli scusa nostri fai anche nostri allarga nostri nostri va bene hai respirato bene hai respirato si manca un po' adesso il respiro è normale ma è giusto così è giusto così ascoltami anzi ascoltateci voi che siete a casa se secondo voi questo ragazzo deve ritornare in Inghilterra magari da pop star famosa e anche con un bel contratto discografico dal valore di 300.000 euro in tasca televotatelo il suo codice è lo 0-3 è lo è il suo codice her è diretta Grazie.